Il fulmine è tutto un fare l'amore del cielo con la terra e infatti senti come umida l'aria che si appoggia sulla pelle una seta appena tinta non la vedi il cielo si aggroviglia sotto le tue dita mentre mi entri nella sera a passi di gatto il cielo è un temporale nel tramonto l'energia rossa dei voleri valenze oltre confine pensieri graffiati dalle nuvole e cocci di parvenze raggruppate all'angolo rossi come mestro che cade dalle gambe e si riposa succhiami i capelli ora che la pioggia li ha irrigati sono solchi assetati di un campo di viti da leccarci tutta la vita possibile ancorata ai gesti e più ai silenzi ovattati di stazioni che vivemmo dentro ai vetri perché spesso sono qui muta ad ascoltare piovere battere a raccogliere negli occhi nelle mani a seminare ancora pioggia tra i capelli e spesso non aspetto altro che tu arrivi nella mano che disegna i sospiri e ribalti la mia danza delle viscere che mi aspiri mentre sono liquida sotto la finestra aperta mentre piovo storta stravolta da sollecitudini triviali mentre ti scroscio di frastuono e a zero i potenziali sul tuo sesso l'abbiamo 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 Grazie a tutti.